Ecco qui il piccolo Scott, sta facendo la nanna, anzi adesso si è messo a riposare perché fino adesso ha fatto il pazzerello e a grande richiesta visto che molti lo dovevate vedere dal vivo diciamo, ecco qui un piccolo video su di lui Ciao Scott, saluta! Saluta, di che sei un gran Monello, eh Monello? Che fai? Fai finta di fare il buono? Fai finta, fino adesso hai fatto il Monello Eh? Patatone? Patatone con queste orecchiette piccolissime e morbidissime La parte che adoro di lui sono le orecchie, non smetto di toccargliela Vieni, fai vedere come giochi? Andiamo? Come giochi? Dove l'hai lasciata la pallina? Eh? Dove l'hai lasciata? Dove l'hai lasciata la pallina Scott? Mh? Dov'è? Eh? Che mi guardi con quegli occhietti? Donimelo innocente, quando non sei così, mh? Sei un Monellino Sei un Monellino Eh? Monello Figuratevi che è talmente agitato che quando gioca dentro la sua cuccia, si ribalta con tutta la cuccia Quindi non vi dico cosa combina Praticamente ritroviamo la cuccia aggirata al contrario E' lui che sta probabilmente sotto sopra Vero, patato? Patatone, perché mi mordi? Vero Aia! Non si morde! Non si morde la mordi! Giochi un po' con la pallina? Eh? Giochiamo un po' Fai vedere, fai vedere, dai il meglio di te Il suo gioco preferito E pensate che intorno a questa corda C'era praticamente attaccato un mega peluche A forma di pallone da football E nel giro di una settimana l'abbiamo dovuto togliere perché l'aveva massacrato Ed è rimasto solo la corda Vero amore? Vero che sei un Monellino e mordi tutto Ecco Evidentemente il video gli fa Un effetto calmante Che dici? Dai, non fare il pigro Eccolo Eccolo Monello Eccolo riccatelle Bello queste orecchiette morbide Mamma mia Mamma mia Come sono morbide Io lo chiamo Cucurillo Eh Cucurillo Cucurillo mio Eh? Piccolino Saluta un po' Scott Ciao a tutti come dici? Ciao a tutti Ecco qua Dove è andata la palla? Scott? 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 Ecco È uscito È uscito Eccola la palla Saluta a tutti Dai Come dici? Ciao a tutti Aight Eccolo Ciao a tutti Ciao a tutti